Cita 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 Non mi ricorda niente Si sbaglia il Comandante Cosa c'è la tirata? Non mi ricorda niente E' finito il comandante Bravo Bello partito Non mi ricorda niente Dice si sbaglia Non mi ricorda niente Dai niente Dai niente Hai niente Non c'è niente Non ci vuole Non ci vuole Non ci vuole E purtroppo lo cambiano a macchina. Non entriamo, non entriamo! Non entriamo, non entriamo! Giuseppe, tu? Sì! Ma che razza è? Vale, ce l'hai trovato! Vai, sali Mario, sali! Putalo, putalo! Ottimo! Vai, vai! Come si chiama? Dali! Adoro glielo taglio! Con il gioco, eh! Lorenzo e Bellangio! Guarda la sua! Ah, ah! Guarda! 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 Guarda le pannelle! Buongiorno a tutti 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 Buongiorno a tutti